riassumere la mia esperienza in tre parole, queste sarebbero crescita, divertimento e curiosità. Crescita, perché vivendo lontano dalla propria normalità, bisogna imparare a conoscere e convivere con i propri limiti e cercare di superarli. Divertimento, perché è stato un anno caratterizzato da esperienze fantastiche che qua, in Italia, non avrei neanche immaginato di fare. La curiosità è ciò che mi ha spinto a intraprendere questo viaggio, che userò come stimolo per il mio futuro. Il più grande insegnamento che mi sono portato a casa dalla Nuova Zelanda è stato quello di sapere affrontare i problemi, perché qualunque problema, con un po' d'aiuto e tanta determinazione, può essere risolto. Un altro insegnamento è stato quello di sapermi adattare a situazioni che all'apparenza non mi garbavano. I genitori sono stati gentilissimi e molto disponibili con me, e ancora adesso ci sentiamo spesso e volentieri in videochiamata. Tra tutte le esperienze più belle che ho fatto con i miei genitori, non mi dimenticherò mai Capodanno, che siamo stati in spiaggia intorno al falò ad aspettare la mezzanotte raccontandoci storie. La persona con cui ho legato di più era mio fratello tedesco, che era ispirato come me nella mia famiglia. Con lui ho condiviso le gioie e i momenti difficili sia della scuola che in famiglia. Ci sentiamo ancora spesso e anche con la famiglia ci siamo lasciati con la promessa di vederci il prima possibile. La scuola in Nuova Zelanda ha un taglio molto più pratico, infatti ci sono laboratori di quasi tutte le materie e questo mi ha aiutato a capire che per studiare meglio e appassionarmi di più a quello che studio mi serve collegare a esperienze pratiche. Iscrivendomi al concorso di intercultura avevo sì una grande voglia di partire e di conoscere una nuova normalità, ma avevo anche il timore di perdere i legami con la mia famiglia e gli amici qua in Italia. Ma grazie agli incontri e informazioni con i volontari di intercultura sia in Italia che in Nuova Zelanda, questo timore è svanito e ho imparato a conoscere i miei limiti e superarli.